Grazie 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 muovila bene a posto giacca sul fondo giacca muovila giacca a posto giacca muovila giacca giacca muovila giacca muovila Sali! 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 Ok, mio frate. Ok, mio frate. Ok, mio frate. Uscita, uscita! Sali! Ragiona! Controllo aperto in avanti. Bravo! Uscita, uscita! Ragiona! Ragiona!غ Sali! Parla! Parla! Grazie. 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 Reda, gioca Reda! Reda! Muovi qua, muovi! Buona Sabi, lavora! Senti! Senti, sei di Kappa! Vai, vai! Senti, non è chi c'era qui! Senti, non è chi c'era qui! Senti, non è chi c'era qui! Ancora da giro, da giro, da lì! Andiamo, andiamo Kappa! Noi, noi! La Laga! Dai Sabi, dai Sabi, dai Sabi! Dai, parche! Basta! Vieni, vieni, vieni per un... Ora più, basta! Chi tritti! Vivo! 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 Segui, sei la finita! Vai, vai! Sai ragazzi, vai! Vivo! Guarda! Alta bene! Guarda! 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 Forza! Guarda! Guarda! Bravo! Guarda! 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 Devi essere più concreto su queste palle, la la Cisi sembra loro, oh! Veda! Siamo capiti? Va bene lì, va bene lì. Prendila, prendila buona, abbassati a giocare, abbassati a giocare. Stiamo tutta l'aria e gioca. Contro! Aperto! Noi sono andato in gioco. Stiamo! Alza ragazzi! Alza! Sì, calma, vai, dai, calma! Vai! Scuola in avanti, scuola in avanti! Scappa, buona, scappa! Veda tra terza e quarto, non piatto dritto per dritto. Capito? Stavista, metto dal capo a segno, segno, metterà! Cerca di muovere, muovila, muovila senza paura! Vai, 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 vai! Anche quelli ce l'avrete. Oh! Bucca, buco! Va bene! Anche correda! Devi imparare! Stavarla con la palla! Non lo dico come fa! Apri! Apri! Solo, solo! Mentre la pista! Non lo dico! Vai! Non lo dico! Vieni! Promotiamo! Pronto! Pronto? Pronto! Vieni! A perdere, al robera! A perdere. Grazie a tutti. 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 Giorgia a tutti. Grazie a tutti. retravaimo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Eccolo lì! Eccolo lì! Eccolo! Veroce amate! Resire! Resire! Cacca! Scappa! Scappa! Dentro Mona! Dentro Mona! Dentro lì! Messa! Vai! Lucia! Marca dentro! Vena! Vai dentro! Reda! Reda! Dentro! Abbassati! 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 3-2! Abbassati! 3-2! Che liberiamo! Siamo! Attacca! Attacca! Resire! Resire! Capo! Resire! Bravo! Non ti impacco! Che dico! Buono! È buono! Vai dentro! Buono! Vai dentro! Venga! Rida! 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 Solo! È giocca! E l'ha detto no! Alza! Alza veloce! Alza veloce! Sì! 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 Buona diria! Buona! Sostegno! Allora, a tira, a tira, a tira, a tira, a tira! Vai Mattei! Allora, dobbiamo fermarla un attimo! Buona! Se non si è giocata! Sì! Sì! Dai! Sali! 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 Dai Derry, fai la lotta, Derry, forza! Calma, senza fallo adesso, senza fallo! Pressione, pressione! Un primo di noi! Fora, fora, utile! Utile, utile! Vai Erdo, vai! Dai campo, dai campo! La lega! Lascia giocare lì un attimo, Lucia! Lascia giocare, recupera! Apri, apri di qua! Lascia giocare, recupera! Attacca, lavora! Sulla linea! L'esterno usciamo, andiamo! Vai Lucia, vai! Tacco! Vai a chiudere, no? Oh signore! La scarichi! E allora cosa facciamo? Non giochi? La scarichi! Però l'rega! No, la buona la buona! Sonia, sonia! Non c'è da una tipologia! Valle d'alba, valle d'alba! Sei passati! Clopo! Alza, ruce! E ora se ne spaventano l'acqua ? Sì! Nasi, nel suo gioco! Come va lo stesso. Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Stop! Oh, vieni! Allora tu stai in la cappa! Ancora! Ancora! Ruggi sui piedi Ruggi! Qu'est-ce qui l'a envoyé? Qu'est-ce qui l'a envoyé? Grazie a tutti. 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 Vai sull'intenzione, ti prendono dentro. Grazie a tutti. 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 . a tutti. . . a tutti. . a tutti. a tutti. a tutti. . . a tutti. . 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